la domenica febbraio. Abbracciati sul divano, la camera linda, la luce lenta della pioggia, l'incurvarsi su noi dell'ora tenera. Ora so che i conti con la realtà tu li sai fare anche meno di me. So che questo nostro involontario fuggire via fra i giochi delle ombre, le sbiadite assonanze delle cose, l'indistinguersi del noto e dell'ignoto ti è, non meno che a me, intollerabile. Ma tu, più caparbia, togli dalla maglia le acciughe piccanti e il finocchio, metti un piatto sul tavolo e un disco a suonare, sfiori il legno della sedia come se amabile esistesse, dici, vieni, mangiamo qualcosa. Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scrocco a mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo a colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori, ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da un euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, la pazienza, lui passa, noi per mano, noi, tu come puoi pensare che ci manchi qualcosa? Da vecchi non ci vedremo più domande al telefono e siamo ciascuno nella propria casa ed è scesa la sera ed è primavera e non riesco a essere triste. Penso che già sono vecchio, penso che già si confonde la traccia dei ricordi con la treccia dei sogni e ho voglia ancora di tenerti la mano. No, dai, vediamoci per sempre, rispondo. Ed è un sempre in cui credo davvero. Quante vite mi si sono sfilate dalle mani più veloci del tempo. Quanto amore mi si è disperso in abbracci mancati. Invece noi non molliamo la presa e ho voglia ancora di tenerti la mano. Forse la morte non esiste. L'ombra del suo mantello ci toglie per un attimo la visuale, per non svelarci il trucco, come fa il mago alla fiera. Poi mi volto e trovo ancora i miei occhi nei tuoi e ho voglia ancora di tenerti la mano.